per farti guardare. Una faccia pulita, capire, pensare, mangiato una pena con i libri di scuola, ti piace studiare, non te ne devi vergognare. E quando guardi con quegli occhi grandi, forse un po' troppo sinceri, sinceri, sì, si vede quello che pensi, quello che sogni. E qualche volta fai pensieri strani, con una mano ti sfiori, tu sola dentro la stanza e tutto il mondo fuori.